50 destra 3 lunga apre e attenzione subito sinistra 3 meno scende 50 destra 3 stringi per 30 tornante sinistro 30 tornante sinistro 80 destra 3 lunga che al cartello chiude destra 3 lunga al cartello chiude 10 destra 4 meno chiude destra 4 meno chiude sinistra piena 100 al muro destra e sinistra 5 50 sinistra 5 30 albiri tornante sinistro tornante sinistro destra 4 apre 50 destra e sinistra 4 chiude 30 sinistra 4 albiri tornante destro tornante destro 30 sinistra e destra piena 30 al cartello rovescio destra 3 tornante sinistro 50 destra 3 meno chiude lunga stai sotto destra 3 meno chiude lunga stai sotto 50 destra 4 meno e destra 4 apre 30 al cartello sinistra 4 50 e attenzione sinistra 3 per albiri tornante destro sinistra 3 tornante destro 50 dosso in destra 5 chiude per sinistra 4 lunga e dopo il cartello sinistra 4 meno meno e a rail tornante sinistro tornante sinistro a rail destra 4 lunga lunga apre al cartello rovescio 50 sinistra 5 meno chiude 30 destra 4 20 destra 3 30 sinistra 4 lunga stringi per tornante destro 50 destra 5 meno stringi per sinistra 4 20 sinistra 4 30 albiri sinistra 3 sinistra 3 80 albiri tornante sinistro destra piena 50 destra 3 e destra 4 lunga lunga gira chiude lunga lunga gira chiude 20 sinistra 4 30 sinistra 4 e chicane stai a sinistra eccola 30 sinistra 4 30 destra 4 meno chiude 30 sinistra 5 sinistra 4 50 sinistra 4 chiude e albiri destra 3 chiude intornante sinistra 4 sinistra 4 e destra 4 30 albiri tornante sinistro 50 sinistra 5 30 e destra 4 meno 50 50 destra 4 stringi per sinistra 4 che chiude e destra 4 50 sinistra 3 lunga stringi per albiri tornante destro 50 a vista destra 4 al cartello chiude per tornante sinistro tornante sinistro sinistra 5 chiude per destra 4 meno 20 tornante destro destra 4 meno e tornante destro sinistra 4 meno per dosso in destra 5 attenzione chiude per tornante sinistro 50 a vista ai cartelli destra 4 lunga fine rail chiude e alla roccia sinistra 4 alla roccia chiude lunga 50 a vista destra 3 stringi per sinistra 4 che chiude e destra 4 30 tornante destro 30 sinistra 4 chiude e stringi per destra 4 lunga e stringi per sinistra 4 meno 30 e tornante sinistro 30 destra 4 stringi per sinistra 5 50 50 50 destra 5 50 destra 4 20 sinistra 4 e albiri tornante destro tornante destro tutti sulla chitarra 80 80 al palo sinistra 4 e sinistra 3 lunga 30 30 destra 4 lunga e cartelli rovesci chiude albiri sinistra 2 chiude sinistra 2 50 destra 3 chiude 2 sali occhio e dosso in sinistra 3 meno e destra 3 sconnesso 30 sinistra piena e al muro sinistra 3 20 destra 4 e sinistra 3 meno lunga sinistra 3 meno destra 4 inizierà il tornante destro tornante destro 20 sinistra 3 50 sinistra 4 chiude stringi per destra 4 meno lunga 30 destra 3 fine prova ok peppa ben credo di sì prima il curone non teneva dietro perché doveva rodarsi le gomme insomma